Buonasera, sono Franco Di Capua, uno dei partecipanti a Sound of Art, un evento multimediale che si è tenuto nell'antica officina di Liquori in via Pasquale Nastro a Gragnano in questi giorni ed è ancora visitabile. Si tratta di un evento che ha voluto riunire due forme artistiche fondamentali che sono la pittura e la musica. Abbiamo avuto un'esposizione di alcuni artisti dell'area stabiese gragnanese, abbiamo avuto un'esibizione dal vivo di alcuni giovani, valenti e decisamente promettenti musicisti jazz sempre della nostra zona, abbiamo un'installazione di musica elettronica che fa da sottofondo all'esposizione pittorica. Adesso molto brevemente facciamo una piccola carrellata sui lavori che ho esposto personalmente e dopo lasciamo altro spazio ad altri amici. Il primo lavoro che vediamo è Plexus, un lavoro che si è ispirato alla grandissima opera di Gerhard Richter, uno dei grandi della pittura tedesca del Novecento, ancora in attività, che ha spaziato in vari settori della forma espressiva, da un figurativo quasi irrealista a un astrattismo con un forte e divertito uso del colore e della materia. Questo lavoro è decisamente un omaggio a questo grandissimo maestro, che rimane ancora uno dei miei preferiti. Ci spostiamo e qui invece escono fuori un pochino tutte quelle che sono state le mie passioni nell'arte dagli anni 50 a venire, partendo dall'espressionismo astratto di Jackson Pollock, di De Kooning, passando per l'informale materico, c'è un omaggio a Burri e c'è un uso violento ma anche allo stesso tempo divertito della materia e del colore. Sempre questo approccio molto divertito al colore c'è in quest'altro lavoro che utilizza un'altra tecnica, infatti è un po' un lavoro al passo con i tempi, utilizza una tecnica elettronica digitale e un sofisticato programma che permette di ottenere dei risultati assolutamente straordinari in termini cromatici e penso che si vede in questo lavoro, che sicuramente è interessante ma estremamente piacevole, di decisamente facile fruizione. Vi ringrazio, non rubo altro tempo, lascio il tempo ad altri colleghi, altri amici. Grazie e buona serata.